Rai sapeva che avrebbe dovuto andare a letto, ma continuava a leggere un'altra storia su una moglie che tradiva. Erano queste storie reali? Le persone potevano davvero fare questo a qualcuno che amavano? Questi pensieri rimanevano nella mente di Rai, facendolo sentire dubbioso e sospettoso. Iniziò a prestare più attenzione a sua moglie Pamela, osservando ogni suo movimento. Quando uscivano a ballare, si sentiva a disagio se lei si avvicinava troppo ad altri uomini. Arrivò persino a cercare tra il bucato segni che potessero indicare un tradimento. Rai aveva incontrato Pamela al matrimonio di sua sorella Sandy, senza sapere che Sandy e il suo nuovo marito erano scambisti. Rai e Pamela si erano subito connessi e si erano sposati un anno dopo. Avevano 2 figli. Kyle arrivò l'anno successivo e Kayla 2 anni dopo. Dall'esterno sembravano una famiglia perfetta, ma i diversi turni di lavoro significavano che Rai e Pamela non si vedevano molto. Sandy e suo marito Bob erano noti per le loro feste selvagge e Rai non piaceva a Bob, specialmente dopo averlo sorpreso a flirtare con Pamela al loro stesso matrimonio. Rai e Pamela avevano concordato di non parlare delle loro relazioni passate perché entrambi si ingelosivano facilmente. Un giorno Pamela chiese a Rai di aggiustare il lavandino che perdeva di Sandy. «Certo, darò un'occhiata», disse Rai con un sorriso. «Magari farò un po' di idraulica mentre sono lì». Gli occhi di Pamela lampeggiarono. «Non ci pensare nemmeno, signorino. È di mia sorella che stai parlando». Rai alzò le mani in segno di resa scherzosa. «Rilassati, stavo solo scherzando». Ma mentre usciva dalla porta, non poté fare a meno di pensare alle voci sulle avventure di Sandy e Bob. Sandy era sempre stata una civetta senza vergogna, anche con Rai, ma sapeva bene che rischiare il suo matrimonio per una scappatella con la cognata non era saggio. Oh sì, quando Rai arrivò a casa di Sandy, lei lo accolse alla porta, indossando solo una vestaglia leggera. «Entra», fece le fusa. «Il caffè è pronto, se ne vuoi un po'». La bocca di Rai si aprì. «Ah, grazie. Darò solo un'occhiata a quel lavandino in cucina». Rai si chinò per esaminare i tubi sotto il lavandino. Quando si alzò, Sandy era proprio dietro di lui, la vestaglia aperta. «Cosa stai facendo, Sandy?» balbettò Rai arretrando. «Che sembra che stia facendo?» Sandy si avvicinò e disse: «Ti voglio, Rai. Ti ho sempre voluto». «Fermati. Sono qui solo per aggiustare il lavandino». «Questo non è giusto», rispose Rai. Gli occhi di Sandy si restrinsero mentre chiedeva: «Vuoi andare a letto con me o no?» «No, assolutamente no», rispose fermamente Rai. «Pamela è tua sorella. Per l'amor del cielo, la amo». «Bene», sputò Sandy. «Fa come vuoi. Ma se non mi dai quello che voglio, dirò a Pamela che hai cercato di forzarti su di me. Chi pensi che lei crederà?» Rai scappò dalla casa. Provò a chiamare Pamela, ma non ebbe risposta. Quella notte al lavoro riusciva a malapena a concentrarsi. I suoi pensieri consumati dalla minaccia di Sandy e da ciò che poteva significare per il suo matrimonio. Quando Rai tornò a casa la mattina successiva, l'auto di Sandy era nel vialetto. All'interno trovò Bob che si tirava su i pantaloni in fretta, Sandy che sorrideva sul divano e Pamela che sembrava spaventata e molto ubriaca. «Che diavolo sta succedendo qui?» tuonò Rai. Si lanciò contro Bob, pugni volanti. Nel caos che seguì,
qualcuno colpì Rai da dietro. Tutto diventò nero. Rai si svegliò in ospedale con un mal di testa martellante. Un agente di polizia stava al suo letto, spiegando che Rai aveva una commozione cerebrale causata da un colpo con un vaso. Apparentemente le accuse contro Rai erano state ritirate. Bob aveva dichiarato autodifesa, dicendo che Rai era tornato a casa furioso e lo aveva attaccato. Pamela non ricordava molto, solo Rai che urlava. L'intera faccenda era un disastro, non quello che Rai si aspettava quando era andato da Sandy quella mattina. «Non ho niente da dire», disse Rai all'agente. «Sei fortunato, signor Harper», disse il poliziotto. «Nessuna accusa è stata presentata, ma ti suggerisco di riflettere bene sulle tue azioni». Dopo che l'agente se ne andò, la testa di Rai doleva sia per la ferita, sia per cercare di capire cosa fosse successo. Non poteva restare con una traditrice, ma aveva bisogno di risposte. Chiamò sua sorella Amy per venire a prenderlo. Proprio allora il suo telefono squillò. Era Pamela. «Vuoi che venga a prenderti? Dobbiamo parlare ora che siamo pari». Il sangue di Rai bollì. «Pari? Hai dormito con Bob? Amy sta venendo a prendermi. Prenderò le mie cose e me ne andrò». «Andartene», pianse Pamela. «Rai, stavo solo cercando di vendicarmi per quello che hai fatto con Sandy». A casa, Rai affrontò Pamela. «Sandy mi ha detto che ti sei forzato su di lei», accusò Pamela. «È una bugia», rispose rapidamente Rai. «È stata lei a provarci con me e ha minacciato di mentire se non avessi dormito con lei. Me ne sono andato subito». Gli occhi di Pamela si riempirono di rabbia e dolore. «Perché dovrei crederti?» chiese. «Perché mia sorella dovrebbe mentire su questo?» «Perché è gelosa», esclamò Rai. «Lei e Bob sono scambisti, volevano coinvolgerti. Hai lasciato che Bob ti avesse e per quanto mi riguarda il nostro matrimonio è finito». «No, l'ho fatto solo per vendicarmi», protestò Pamela. «Sandy sapeva i dettagli di ciò che è successo tra voi due». Il volto di Rai si contorse di disgusto. «Tua sorella non è altro che una sgualdrina. Ho dormito con lei al liceo, come metà dei ragazzi in città, ma era anni fa, prima ancora di incontrare te». Gli occhi di Pamela si riempirono di lacrime. «Non so più cosa credere. Non si tratta solo di Bob», disse Rai freddamente. «Si tratta di fiducia. Se avessi davvero violentato Sandy, perché non è andata dalla polizia? Ammettilo, Pamela, volevi Bob e hai usato me come scusa». «No, Rai, ti amo», singhiozzò Pamela. «L'amore non include dormire con altre persone», sputò Rai. «Lunedì presenterò domanda di divorzio». «Aspetta, non doveva andare così», implorò Pamela, ma Rai la ignorò mentre faceva la valigia. «Dì ai bambini quello che vuoi». «Non voglio vederti né parlarti», disse Rai. «Amy può gestire le visite con Kyle e Kayla». Le settimane successive furono un vortice per Rai. Lavorava lunghe ore e rimaneva in motel economici, cercando di ricostruire la sua vita. Incontrò un avvocato e presentò domanda di divorzio. Un giorno, Rai prese un Kyle malato da scuola. Mentre era a casa per prendere alcune cose di Kyle, il telefono squillò. Era Sandy. Rai premette record sul suo cellulare, catturando la confessione di Sandy che aveva mentito sull'aggressione e rivelando il coinvolgimento di Bob nell'intero schema. Dopo che Rai se ne andò con Kyle, il suo telefono esplose di chiamate e messaggi da Pamela, che si scusava profusamente e implorava perdono. Ma per Rai era troppo tardi. La
sua volontà di credere al peggio su di lui, di gettare via il loro matrimonio così facilmente, aveva danneggiato irrimediabilmente la sua fiducia. Il giorno in cui il divorzio doveva essere finalizzato, Rai firmò i documenti con il cuore pesante. Dopo si diresse a un bar vicino per affogare i suoi dispiaceri. Per caso vide Bob dall'altra parte della stanza. Tutta la rabbia e il dolore degli ultimi mesi tornarono di corsa. Rai scatenò la sua furia, picchiando Bob fino a ridurlo a un ammasso accartocciato sul pavimento. «Figlio di...» urlò Rai mentre 3 uomini lo tiravano via da Bob. Si dimenò selvaggiamente mentre lo trascinavano fuori, dove gli agenti di polizia lo sbatterono a terra e lo ammanettarono. Questa volta non ci sarebbero state accuse ritirate. Rai era diretto in prigione. Con la sua unica telefonata, Rai contattò Amy. «Ho davvero fatto un bel pasticcio stavolta, sorella», disse stancamente. «Non preoccuparti della cauzione, farò il mio tempo». Poteva sentire Amy piangere mentre riattaccava il telefono. Nei successivi 2 mesi, Pamela tentò ripetutamente di visitare Rai in prigione, ma lui rifiutò di vederla. Quando arrivò il suo giorno in tribunale, Rai si dichiarò colpevole delle accuse di aggressione. Il giudice lo condannò a 2 anni, con il tempo già scontato conteggiato. «Rai, Pamela ti ama ancora», disse Amy durante una visita. Tutta la sua famiglia è arrabbiata per le bugie di Sandy e Pamela non ha mai firmato i documenti finali del divorzio. «Stai andando in prigione ancora sposato». I primi 2 mesi in prigione furono duri. Rai finì nell'infermeria 2 volte cercando di farsi valere. Il suo compagno di cella era un ergastolano chiamato Killer, famoso per aver accoltellato sua moglie infedele e il suo amante 80 volte. Aveva persino ucciso un altro detenuto l'anno prima. Ma alla fine Rai entrò in una routine tesa. Killer iniziò persino a parlare con Rai, condividendo storie sulla sua stessa caduta in disgrazia. Durante il giorno delle visite, Rai rimase scioccato nel vedere Pamela ad aspettarlo. «Cosa ci fai qui?» «Rai, ti amo», singhiozzò Pamela, facendo scivolare foto dei bambini sul tavolo. «Ho commesso errori terribili, ma ti aspetterò. Possiamo superare questo se anche tu mi ami ancora». Rai si alzò e se ne andò senza una parola, lasciando Pamela a piangere al vetro delle visite. Quella notte Rai sentì altri detenuti tramare per attaccare Killer. Pur consapevole del rischio di essere etichettato come informatore, Rai si sentì obbligato ad avvertire il suo compagno di cella. Killer guardò Rai con sospetto, ma prese precauzioni. Il giorno dopo, Killer superò in astuzia il suo potenziale aggressore. Aveva nascosto libri sotto la maglietta, deviando il coltello improvvisato. La banda di Killer assalì l'aggressore, picchiandolo severamente prima che le guardie intervenissero. Durante tutto l'episodio, Killer terminò tranquillamente la sua cena, come se nulla fosse accaduto. Dopo quell'incidente, Killer e Rai svilupparono un'insolita amicizia. Nella privacy della loro cella, Killer rivelò un lato tenero, chiedendo di Pamela e dei bambini. Parlava con nostalgia dei suoi figli ormai adulti, che non lo visitavano mai, tranne la sua figlia più giovane, Anna. «Lei sa che sua madre è stata quella che ha distrutto la nostra famiglia», confidò Killer. «Mi scrive ogni settimana, ma non le permetto di visitare. Non è sicuro qui». I figli di Rai, invece, Shai, mancavano terribilmente. Rai raccontò la storia del tradimento di Sandy e dei suoi sentimenti contrastanti verso Pamela. «Ti amo ancora?» chiese direttamente Killer. Rai sospirò. «Sì, la amo,
odio quello che ha fatto alla nostra famiglia. Lei ti ama ancora? Chiese Killer. Dice di sì, rispose Rai, ma non so se potrò mai perdonarla. Killer fissò Rai con uno sguardo penetrante. Perché, diamine no? Guardati intorno, ragazzo. Hai toccato il fondo. Se una donna mi amasse abbastanza da aspettarmi in un posto come questo, sarei l'uomo più felice del mondo. Ma che dire della sfiducia, dell'infedeltà? Killer scoppiò in una risata aspra. Accidenti, hai ucciso per la stessa dannata ragione per cui l'ho fatto io. Ascolta me, non serbare rancore, ti ucciderà lentamente da dentro. Le parole di Killer rimasero con Rai, costringendolo a esaminare il proprio cuore. Cosa avrebbe fatto una volta uscito? Nessun lavoro, nessun futuro, nessuna famiglia. La prospettiva era terrificante. Un mese dopo, Pamela visitò di nuovo. I bambini ti mancano così tanto, disse. C'è qualche possibilità che potremmo essere di nuovo una famiglia? Farò tutto il possibile. Rai esitò. Voglio perdonarti, Pamela, ma ogni volta che chiudo gli occhi ti vedo con Bob. Ho odiato ogni secondo, insistette Pamela. Quando ho visto il tuo volto quella notte, mi sono sentita male. Farei qualsiasi cosa per tornare indietro. La determinazione di Rai iniziò a indebolirsi, ma poche settimane dopo Amy lo visitò con cattive notizie. Sono passata davanti a casa ieri, disse. Ho visto le auto di Sandy e Bob nel vialetto. Confusione e rabbia riempirono la mente di Rai. Pamela, chi gli aveva mentito per tutto il tempo? In quel periodo, Killer si offrì di aiutare Rai con la sua udienza per la libertà condizionata, dicendo di avere esperienza passata come avvocato. Anche se Rai era incerto, rispettava Killer e decise di fidarsi di lui. Quando Rai affrontò la commissione per la libertà condizionata, gli chiesero come si fosse adattato alla vita in prigione e i suoi piani dopo il rilascio. Rai rispose onestamente, menzionando l'offerta di sua sorella di un posto dove stare e che il suo vecchio lavoro lo avrebbe ripreso. Quali pensi siano le tue possibilità di tornare in prigione? Chiese con tono diretto un membro della commissione. Non voglio mai più vedere l'interno di queste mura, promise Rai. Tornato in cella, Killer chiese come fosse andata l'udienza. Rai scrollò le spalle, incerto sul suo futuro. Ho detto loro quello che hai suggerito, rispose Rai. Sei stato davvero tu a muovere le fila per farmi uscire prima? Killer ridacchiò. Non si sa mai, ragazzo, ma se esci prima del previsto, mi aspetto quel pacchetto settimanale di sigarette sul mio conto. Pochi giorni dopo, Pamela si presentò per un'altra visita. Qualcuno della commissione per la libertà condizionata è passato da casa, disse nervosamente. Stai per uscire presto? Cosa volevano? Chiese Rai. Cosa hai detto loro? Stavano solo verificando come ci stiamo sistemando, se potresti vivere lì, spiegò Pamela. Ho detto loro che siamo separati, ma che mi piacerebbe riaverti a casa. Gli occhi di Rai si restrinsero. Mi avevi detto che avresti smesso di vedere Sandy, è vero? Pamela si agitò. È pur sempre mia sorella, Rai. Non la vedo molto, ma... E che mi dici di Bob? La interruppe Rai. L'hai visto di recente? Perché mi fai queste domande? Perché non posso fidarmi di una parola che dici? Scattò Rai. Mi avevi promesso che avevi chiuso con Sandy, ma lei e Bob erano a casa. È successo qualcosa di nuovo con Bob? È per questo che sei così preoccupata che io ottenga la libertà condizionata? Non è così, Rai. Posso spiegare.
Basta, ringhiò Rai. Dì al tuo dannato amante che quando uscirò finirò quello che ho iniziato quella notte al bar. E se stai di nuovo giocando alle mie spalle, me la vedrò anche con te. Pamela fuggì dalla sala visite in lacrime. I sospetti di Rai erano stati confermati. Stava tornando nello stesso pasticcio che lo aveva portato in prigione all'inizio. Non voleva davvero uccidere nessuno, ma sarebbe stato dannato se non li avesse spaventati a dovere. Quella notte Rai chiamò sua sorella Amy e le chiese di visitarlo il prima possibile. Quando arrivò il giorno dopo, le raccontò tutto sulla sua conversazione con Pamela. Amy sospirò. Oh Rai, mi dispiace tanto. Non avevo idea che le cose fossero così complicate con Pamela. Rai annuì gravemente. Ho bisogno di sapere cosa sta davvero succedendo. Puoi tenere d'occhio la casa, vedere chi va e viene. Certo, lo assicurò Amy. Farò tutto il possibile per aiutare. Mentre Amy stava per andarsene, si fermò. A proposito, la Commissione per la Libertà Condizionata ha contattato anche me. Volevano sapere se potevi stare con noi, se uscivi prima. Le sopracciglia di Rai si alzarono. Cosa hai detto loro? Che sei sempre il benvenuto, ovviamente, sorrise Amy. Anche Kenny è d'accordo. Grazie, sorella. Non so cosa farei senza di te. Ah, hanno anche chiamato il signor Parker riguardo al tuo vecchio lavoro, aggiunse Amy. Davvero? Chiese Rai. Cosa ha detto? Amy sorrise. Ha detto che puoi riavere il tuo vecchio posto. Ha detto che eri uno dei suoi migliori lavoratori. Per la prima volta in mesi, Rai sentì un barlume di speranza. Apprezzo tutto, Amy. Prego solo di non essere rifiutato. Non lo sarai, disse Amy con sicurezza. Con una casa e un lavoro pronti, mi hanno detto che probabilmente uscirai il prossimo mese. Le lacrime riempirono gli occhi di Rai mentre abbracciava sua sorella. Come previsto da Amy, Rai ricevette la chiamata una settimana dopo. Sarebbe stato rilasciato la settimana seguente. Stranamente, Gilly fu detto di incontrare un avvocato invece di un ufficiale di sorveglianza. Apparentemente, uno studio legale di alto livello aveva organizzato il suo rilascio anticipato. Mentre Rai faceva le valigie con i suoi pochi averi, ringraziò Killer profusamente, promettendo di inviargli quelle sigarette settimanali. Non era sicuro se il vecchio avesse davvero mosso qualche filo, ma sembrava valere il gesto in ogni caso. Quando Rai uscì dai cancelli della prigione, Amy lo aspettava con le lacrime agli occhi. Si abbracciarono stretti prima di dirigersi verso casa sua, dove Kenny accolse Rai calorosamente. «E adesso?» chiese Amy mentre si sistemavano in salotto. «Immagino che debba chiamare Pamela e fissare un orario per vedere i bambini». «Prometto che non causerò problemi», disse Rai. Quando Rai chiamò, Pamela accettò di lasciargli visitare i bambini, ma lo avvertì che avrebbe chiamato la polizia se ci fossero stati problemi. Rai le assicurò che voleva solo vedere i suoi figli. La riunione con Kyle e Kayla fu emozionante. I bambini corsero da Rai gridando «Papà, papà, sei tornato!». Li abbracciò stretti, stupito di quanto fossero cresciuti. Sul portico, dopo, le cose erano tese tra Rai e Pamela. «Cosa vuoi, Rai?» chiese cautamente. «Non siamo più una famiglia. Sto cercando di andare avanti con la mia vita». «Questi sono anche i miei figli, Pamela», disse Rai fermamente. «Voglio far parte delle loro vite. Ero pronto a perdonarti, ma mi hai mentito di nuovo, tornando da Bob e Sandy». Gli occhi di Pamela lampeggiarono. «Rai, eri in prigione. Mi sentivo sola. Basta,
la interruppe Rai. So che state dormendo insieme. Non mi importa più con chi vai a letto. Ma se i miei figli sono esposti a quel stile di vita perverso, li porterò via da te e non è una minaccia vuota. Rai, non farei mai nulla per ferire i miei bambini. Giusto. Hai già distrutto la nostra famiglia per colpa di quel dannato Bob. Mi assicurerò che i miei figli stiano lontani da persone come quella. Domani vedrò il mio avvocato riguardo ai miei diritti come loro padre. E il volto di Pamela si accartocciò. Per favore, Rai, non è come pensi. Ma Rai stava già andando via. Aveva detto ciò che doveva dire. Ora doveva concentrarsi nel ricostruire la sua vita ed essere presente per i suoi figli. Il giorno successivo, Rai andò allo studio legale che aveva organizzato il suo rilascio. Ho un appuntamento con il signor A.J. Brady, disse alla receptionist. Lei sorrise e disse: la signorina Brady sarà con lei a breve. Rai sembrò confuso. La chiamata aveva sicuramente detto A.J. Pochi minuti dopo, una donna splendida in un elegante abito blu si avvicinò. Signor Harper, sono A.J. Brady, disse porgendogli la mano. Per favore, venga nel mio ufficio così possiamo discutere della sua situazione. Rai la seguì, affascinato. Una volta seduti, A.J. spiegò: un amico comune mi ha chiesto di rivedere il suo caso. Il suo precedente avvocato l'ha servita male. C'erano dettagli importanti che non sono stati adeguatamente considerati. Perché io? Chi l'ha assunta? Chiese Rai. Gli occhi di A.J. brillarono di emozione. Mio padre, Dave. Potrebbe conoscerlo meglio come killer. La mascella di Rai cadde. Sei Anna, la sua figlia preferita. Lei sorrise. Angelina Juanita Brady, al suo servizio. Ora discutiamo del suo caso durante il pranzo, va bene? Mentre mangiavano in un ristorante tranquillo, A.J. informò Rai sul suo ufficiale di sorveglianza e sui requisiti. Quando Rai cercò di saperne di più su di lei personalmente, lei gentilmente deviò. Non sarebbe appropriato discutere della mia vita personale con un cliente. Sei la donna più bella che abbia mai visto, blurtò Rai. Quelle fossette quando sorridi. A.J. arrossì. Rai, ti ho detto che non esco con i clienti, ma grazie. Ora torniamo al tuo caso. Almeno raccontami del tuo background legale, insistette Rai. Come tuo cliente, non ho il diritto di sapere. Lei cercò di nascondere un sorriso. Va bene, d'accordo. Laurea in legge con borsa di studio completa. Mi sono specializzata in diritto penale per anni ormai. Finirono il pranzo, durante il quale Rai si trovò completamente affascinato da Anna. Ci vedremo di nuovo? Chiese Rai speranzoso mentre si preparavano ad andarsene. La prossima settimana, per esaminare alcune scartoffie della libertà condizionata, rispose lei. Potremmo pranzare di nuovo se ti va. Offro io stavolta. Suona alla grande, disse Rai con un sorriso. Ricorda, è solo lavoro, disse Anna fermamente, anche se non riuscì a nascondere del tutto il suo sorriso. Tornati al suo ufficio, Rai le tenne la mano un momento di troppo quando si salutarono. Sperava che lei non lo considerasse solo un ex detenuto strano. Mentre se ne andava, le disse quanto non vedeva l'ora che arrivasse la settimana successiva. E la segretaria di Anna G.I. fece un sorriso complice mentre usciva. Supponeva che la maggior parte degli avvocati non fossero proprio come Anna. Per i 2 lunedì successivi, Rai incontrò Anna come programmato. Lei
cercò di mantenere le cose strettamente professionali, ma Rai percepì una crescente connessione tra loro. Una settimana dopo, Anna informò Rai che i loro affari erano conclusi. Quindi non sei più il mio avvocato? Certo che lo sono. Puoi sempre chiamarmi se hai bisogno, rispose lei. In tal caso, Anna, ti licenzio, disse Rai. Cosa? Dopo tutto quello che ho fatto per te, gratuitamente, replicò Anna sorpresa. Sì, annuì Rai. Non esci con i clienti e io voglio portarti a un vero appuntamento. Cena, ballo, tutto quanto. So di essere solo un ex detenuto e un operaio, ma voglio conoscerti e penso che anche tu lo voglia. Rai, mi sento attratta da te, ma cosa penseranno le persone? Chi se ne importa di ciò che pensano, disse Rai. Dammi un appuntamento. Segui il tuo cuore per una volta. Anna sospirò. Dio, so che non dovrei, ma va bene, un appuntamento. E non aspettarti di portarmi a letto. Quel sabato, Rai prese in prestito l'auto di sua sorella e andò a prendere Anna al suo appartamento. Era splendida in un piccolo abito nero. Davanti a un bicchiere di vino e una cena elegante, Rai chiese del passato di Anna. I miei genitori si sono separati quando avevo 14 anni, spiegò. Papà è in prigione da 14 anni ormai. Io e i miei fratelli siamo stati cresciuti da vari parenti. Ancora non riescono a perdonare papà per quello che ha fatto. Sono io che gli ho detto della relazione di mamma. A volte mi chiedo se avessi tenuto la bocca chiusa. Anna, non sei responsabile delle azioni di tuo padre, disse Rai dolcemente. Eri solo una ragazzina che cercava di fare la cosa giusta. Anna annuì, trattenendo le lacrime. Dopo che papà è andato in prigione, mi sono determinata a diventare avvocato. Pensavo di poter forse aiutare a ridurre la sua pena. Per questo ho scelto il diritto penale, ma si è scoperto che non potevo fare molto nel suo caso. Era un avvocato piuttosto bravo a suo tempo. Diceva sempre di essere orgoglioso di me per aver seguito le sue orme, anche se non potevo fare molto per il suo caso. Sei mai stata sposata prima? O è un argomento off limits anche questo? Anna sorrise. Entrambi. È stato breve e non sono affari tuoi, Rai. Possiamo risparmiare le cose pesanti per un'altra volta. Sto godendo della nostra serata. Ti va di ballare? Ho 2 piedi sinistri, ammise Rai, ma prenderò qualsiasi scusa per tenerti vicina. Ballarono alcune canzoni lente, Rai respirando il profumo di Anna e osando baciarle i capelli. Rai, non esco molto, confessò Anna. Il mio giro sociale mi ha reso diffidente verso la maggior parte degli uomini. Se tuo padre non ti avesse mandato da me, probabilmente non sarei qui ora. Ricordami di mandargli un pacchetto extra di sigarette, scherzò Rai. Anna, sei la cosa migliore che mi sia capitata da molto tempo. Farò tutto il possibile per guadagnare la tua fiducia. Se mai esagero, dimmelo. Alla sua porta quella notte si scambiarono un bacio che lasciò Anna a fissare Rai con meraviglia. Si inclinò per un altro. Posso entrare? Non stanotte, Rai. È troppo presto. Chiamami giovedì per il prossimo sabato. Rai se ne andò molto felice. Si incontrarono anche i 2 sabati successivi. Anna iniziò a condividere di più su se stessa. Rai, se continuiamo a vederci, dovresti sapere di più sul mio passato, disse una sera. Ero sposata al college, sono rimasta incinta e ci siamo affrettati a sposarci. Eravamo troppo giovani. Ho avuto un aborto spontaneo e abbiamo divorziato poco dopo.
Ho mantenuto Brady come cognome per distanziarmi dal nome di mio padre, Miller. Anna, ti andrebbe di unirti al barbecue della nostra famiglia il prossimo sabato? Chiese Ray. Ci saremo io, mia sorella e i bambini. Anna esitò, sapendo che era un grande passo. Poi baciò Ray profondamente per la prima volta. Va bene, Ray, sorrise. Contami, cosa posso portare? Ray vedeva ancora i suoi figli ogni fine settimana. Gli dissero che la loro mamma stava uscendo con un insegnante di nome Pat. Ray era diffidente all'inizio, ma i bambini sembravano apprezzare Pat e sua figlia piccola. Quando Ray chiese a Pamela di questo, lei disse: «Sto davvero cercando di rimettere in sesto la mia vita, Ray. Pat è un bravo ragazzo, sa tutto di te e rispetta il fatto che sei il loro padre». Ray annuì. «Pamela, le tue bugie ci hanno rovinati. Se tieni a quest'uomo, sii onesta con lui. Non rovinare tutto come hai fatto con noi». Ray trovò un piccolo appartamento a circa 1 miglio da Pamela e dai bambini. Aveva 2 camere da letto, così i bambini potevano rimanere nei fine settimana. Visitava ancora spesso la casa di Amy per i pasti e per vedere la famiglia. Una mattina, mentre Ray preparava dei toast francesi, si voltò verso Anna. «Mi vuoi sposare?» chiese Ray. Le lacrime riempirono gli occhi di Anna. «Cosa c'è che non va?» chiese Ray preoccupato. «Sto solo pensando a mio padre», disse. «Non potrà accompagnarmi all'altare». Pochi giorni dopo, quando Anna visitò Ray al lavoro, il suo sorriso svanì quando vide le sue lacrime. «Cosa c'è che non va?» chiese preoccupato. «Ho chiamato la prigione», disse piano. «Mio padre non può uscire per venire al nostro matrimonio. La sua condanna a vita significa proprio questo. Non posso farci nulla». «Mi dispiace, Anna», disse Ray, abbracciandola mentre piangeva. Il cancro di suo padre era tornato, dandogli solo pochi mesi di vita. Ray si sentì impotente, chiedendosi perché la vita fosse così crudele con questa brava persona. «Anna, ho comprato a tuo padre delle sigarette», confessò Ray. «Era il nostro accordo». «Va bene, Ray, le scambia per altre cose. Non hai causato tu questo», lo rassicurò lei. Ray ebbe un'idea, ma rimase in silenzio per non dare false speranze. Dopo aver salutato Anna, andò dritto alla prigione, determinato a parlare con Killer e il direttore. Killer sorrise quando vide Ray. «Prenditi cura della mia ragazza, figliolo. Merita di meglio di un vecchio detenuto come me». Ray presentò il suo piano. Killer esitò, ma accettò se Ray fosse riuscito a convincere il direttore. Il direttore era scettico. «Vuoi sposarti in prigione solo per permettere a suo padre di partecipare?» «Sì, signore», rispose Ray. «Non lo vede da 14 anni. Sta morendo. Abbiamo solo bisogno della cappella per un'ora», Anna spiegò. Il direttore acconsentì, ma con condizioni rigorose. Ray corse a raccontare a Killer che G diede un numero di conto bancario per Anna. Quando Ray raggiunse l'ufficio di Anna, condivise la notizia. «Che ne dici di sposarci in prigione?» Le lacrime di gioia di Anna dissero tutto. «Dio, ti amo, Ray». Andarono in banca, dove Anna aprì una cassetta di sicurezza. All'interno c'erano una lettera di suo padre, l'anello di fidanzamento di sua madre e obbligazioni per pagare il matrimonio. Fu un momento dolce amaro. Ecco come Ray ha affrontato le sfide più difficili e inaspettate della sua vita. Cosa ne pensate delle sue scelte? Avreste agito diversamente al suo posto? Fatecelo sapere nei commenti qui sotto. Se questa storia vi ha colpito, mettete un like e iscrivetevi al nostro canale per non perdere altri contenuti sorprendenti.
Alla prossima!